La filastrocca della settimana di Elmer. La settimana di Elmer. Lunedì Elmer si veste di rosso e lavora a più non posso. Martedì Elmer indossa il giallo e per cominciare fa un gran ballo. Mercoledì Elmer è blu e di colorare non smette più. Giovedì Elmer indossa il verde e nei prati si perde. Venerdì Elmer si sente viola, domani c'è scuola. Sabato Elmer si veste di arancione e cucina un peperone. Domenica festa si farà e sorride tutta la città.